Andava lenta, con passo stanco, strette nelle spalle e le braccia a proteggersi il petto ferito. Infinito dolore nel dare vita, ricevendo in premio straziante ferite. Inumane belve che non trovano pace, ogni giorno per vita ricevuta ringraziano così, come solito gran parte di uomini e complici girano lo sguardo. Non più suicidi per amori interrotti, divenendo brutti assassini. Inumane Inumane Di una madre, in un tempo ormai spiadito, rimane il suo volto senza vento, con alle spezzate. Grazie a tutti. Grazie a tutti.